che bel sole sì, ma bisogna mettere la crema Linda, tieni la crema, se no ti scatti oh, non ho proprio voglia di alzarmi me la puoi portare? va bene, arrivo Linda, la mia borsa è caduta con tutta la crema e io non so nuotare nemmeno io ai ai ai, come facciamo? bisogna telefonare oh no, il mio telefono è scarico il mio non è scarico pronto, Polly, abbiamo bisogno di aiuto abbiamo bisogno di aiuto capito vi chiamo Haley a tutto gas arrivo ciao, che cosa è successo? ciao Haley dobbiamo tirare la borsa fuori dall'acqua adesso ci provo eh, non ci riesco ci vuole qualcuno che sa nuotare le balene per esempio sì, conosco una balena che abita non lontano da qui in una piscina va bene la vado a chiamare sono già nella piscina vedo la balena a terra atterro gentile balena ci aiuti a tirare fuori la borsa dall'acqua va bene vi aiuto la tengo io vogliamo siamo arrivati a chi serve aiuto scendiamo fate presto spingetela qui ancora un po' non ci arrivo qui, qui un po' più in alto gentile balena tiri fuori anche la crema la crema è nella borsa bene e ora da questa parte prego un attimo mantengo Linda attenta a non cadere nell'acqua urrà ci siamo riusciti tieni ecco la tua borsa grazie ragazzi questa canzone è tutta per voi è tutta per voi è tutto lei è lì arrivederci Grazie a tutti